Volevo ringraziare tutti voi e volevo ringraziare soprattutto tutti i sub del canale che mi hanno accompagnato in questi mesi, quando la musica non è più musica, ma la musica diventa magia. Se ti piace Simone Cioè, adorerai Dark Side of Simone Cioè. Onomatopeico. Dov'è il before, ragazzi? Così? Allora. Bene, allora. Bene, allora. Bene, allora. Bene, allora. Che cazzo dico, porco? Quindi garantita. Certo che girare dopo cena, Dio. Certo che girare dopo cena, Dio. Qual era l'altra cosa che non mi faceva impazzire? Questi vicini. Questi vicini. Cazzi. Una luce di contro e la luce ambientale e niente, ora. Facciamo tutte le rotazioni. Ma chi cazzo è, porco? Spero che si senta, Dio bastardi. Metto caldo, non mi giudicare perché sono in mutande. Oh, ma tu mi hai rotto il cazzo, posso girare i video? Per chi è un fotografo che cerca i colori Leica e l'SL2S e il video. Il vostro fascio. Ah, ma si scherza, è sempre. Quanto vorrei metterla, ma non la mettiamo, va. Fin troppo sgravo, come ho detto anche nella review della... Beccatevi questa. Il cane, la polizia. Ancora qualcuno? Sto per ricordarlo sempre che dovete succarmelo, figli di puttana. Si scherza, siamo sempre molto vogliati. Questo è un bel ciao. Detto questo, in descrizione trovate l'approfondimento e i prodotti che vedete qui. Bene, allora. Dark Side of Simone Cioè. È la post credit questa. Sì, è l'arrivo di Venom nel Cinematic Universe, dei cazzi nel culo. Stoppa pure.